terza classe, terza classe, biglietti in mano tutti siamo, tutti siamo, tutti siamo, tutti siamo vai truccare passi, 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 passi mettendo in mano per favore passati un incendio, un dedo un roto, un roto pezzi secco casina camminate, forza pezzi secco, a camminare un po' Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.